VIVO DARE La vita dedicata alla legge, essere pubblica vocatura, con perspicacia la via sorregge per scorare la meschina figura. Pugnante contro colui che protegge, cerca l'integrità e rassicura, partecipe contro talune schegge. Il processo è la rifinitura. L'arrivo è un rigido riservo, nulla può contro quell'armamento, afflizione e irreale clima. Morire per loro, unico verbo, lo schianto su un muro di cemento, grava anonimo stato nella stima.